Questa roba è una cacca. Davvero? Fammi assaggiare. Già, è proprio cacca. Niente male. Io piscio parecchio, ne faccio un secchio, e se non faccio altra pipì, chiamo il dottore così. Dottore, oh sì, non faccio la pipì. Io devo bere per pisciare in riva al mare, pisciando nel costume, sguazzando nel pattume. E se smetto di pisciare, anche qui richiamo il dottore, oh sì. Discarica Blues.